E ora il ponte dov'è? Io adesso dove vado senza ponte? Sì, vabbè Vabbè, ma che cazzo è? Perché è diventato così forte sto tizio? Cosa cazzo sta succedendo? Ora come torno di là? Come ci torno? Ma è tornato il ponte, oh posso rigabbarli di nuovo ragazzi Posso rifregarli di nuovo, vai Ok, la maggior parte si sono salvati Io mi ero avvicinato perché avevo letto scendi Ecco, vedi, c'è scendi Però non voglio scendere, ecco il punto Avevo letto qualcosa Eh, devo scendere invece Perché qua non si aprirà No, invece sì Invece si apre, sta porta viola Ma dove qua? Tocca il calice Mi sa tanto di boss fight questa Non si è perché non ci sia un cavolo qui Facciamo una cosa Scendiamo giù dal ponte È una zona prima Ma questo credo che sia un boss Quindi è una zona pre-boss Vediamo un po' Cercando di non caderci Perché prima A parte che c'è la strada qua Ma va a cagare C'è la strada C'è il sentiero Però il sentiero non porta da nessuna parte Quello è il punto Vabbè scendiamo Vedete il ponte ha creato Una bellissima scala Davvero Indiana Jones è diventata No Oh no, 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 no Che cazzo è? Ma ti pare che è pure il Mimic? Vai uccidi il Mimic Non uccidere mai Uccidi il Mimic Il Mimic contro quello ragazzi Oh mio dio L'ha ucciso Grande La maniera Bella bella Oh cavolo Ma Madonna Non ho avuto tempo di reagire Che bello che è Più grande dell'altro Ok cerchiamo di stare un po' più attenti Con quell'essere Ok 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 USA Ma incavolati pure quanto ti pare Vieni qua Bello ragazzi Mi piace da morire sto mostro Ma fin dove cazzo prendi? Mori Mori Cazzo Anima di un demone Questo credo che sia opzionale Da morire Era in tutt'altra zona Mi ha ucciso anche il Mimicuri Questa zona mi sa tanto di boss fight Razzle È troppo presentata bene Insomma Un corridoio Con una grande porta così Questo gallice che non so cosa serve Io tocco Cosa sta succedendo? Sgorga oscurita? Sgorga abisso Sta spegnendo le candele È l'abisso La totale oscurità Porca puttana Tu sei maledetto Ma vieni qua Cosa? Cosa? Eeeh Cos'è? Vieni qua Cos'è il fuoco L'ho fatto? Ascommetto che ti devo distruggere I anelli Il signore supremo Sì Sì ragazzuoli Sì Dobbiamo distruggere I bracciali Il secondo è andato Manca l'ultimo Vieni qua Oddio Oddio No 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 Cosa? Cosa mi ha ucciso? L'oscurità Sono finito dietro di lui Sono morto Mancava poco Dobbiamo distruggere i bracciali Che hai polsi Mancava così poco Li proviamo ragazzuoli Cosa stai già qua Maledetto Di mandato Parato Parato Perchè questo Cerchiamo di evitare Siasi cosa Esso sia Ok Evocato Scheleto Evitato No No Che cazzo Ho ucciso I suoi stessi scheletri Oddio ragazzi Ma che cazzo Sto scheletro Cos'è Mi ha rotto le palle Ma no Spada Spada Te la paro Questa Te la paro Maledetto Oh sì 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 ragazzuoli Spofonda Nell'abisso Da dove si è venuto Porca puttana Volnir Signore supremo Torna nel tuo calice Sì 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 Io quel simbolo ho già visto Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.com